I'm just busy dancing Il suo singolo Animals ha occupato le classifiche radio di mezza Europa e ora sta scalando anche le hit chart italiane Si chiama Nabiha, è nata in Danimarca da una famiglia di origini africane e il suo mix di suoni afro-europei sta portando una ventata di novità nella scena musicale contemporanea Una soul dance moderna che unisce ritmi tribali alle melodie del pop la freschezza del rap e il calore del sol Un brano dal ritmo contagioso, ammaliante e sicuramente selvaggio Tutto nasce dalle sue origini I suoi antenati arrivano dal Gambia, dal Marocco e dal Mali